E' la nostra battaglia e io ne vedrò la fine. Johnson, hai la fregata? Sì, signora. Atterro il più vicino possibile alla sala di controllo. Meglio al sicuro che vicino, sergente maggiore. Ricevuto. Dietro di rivederti. L'anello, così nuovo, non ancora completo. Non so di sicuro cosa succederà quando lo attiveremo. Ci dirigeremo al portale. E torneremo a casa. Grazie. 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 Dove stai andando? Aspetta, che roba è? Aspetta, che roba è? Che roba è? Capsule di dispersione flutte. La sala di controllo è in cima a quella torre. Vai! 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 enorme… ta! …,data! ra for building Grazie a tutti. Parc, sei là dentro? Apri questa porta! Ma certo, attivatore. Non appena avrai rimosso tutte le minacce fluide nelle vicinanze. Temo che i protocolli di contaminazione non mi consentano di... Eh sì, ho capito. Quello era il guardiano. Non mi avevi detto che era qui. Beh, finalmente facciamo quello che volete. Grazie a tutti. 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 Apri! Qui è tutto a posto. Non allucco. Rilevo altre capsule di dispersione. Saranno qui a momenti. Chief! Arbiter! Muoviamoci! Prendo la vita, chi è la vittima e chi è il nemico? Sta cercando di ricrearsi su questo anello. Sta cercando di ricrearsi su questo anello. Presto, la sala di controllo è vicina! Lancia! Lancia! Chief! Non voglio perdere anche lei. Oh, bene! Splendide notizia! L'installazione è l'installazione. L'installazione è quasi completa. Il protocollo richiede. Il protocollo richiede l'azione. Fornirti aiuto è stato un errore. Tu sei il figlio dei miei creatori. L'erede di tutto ciò che hanno lasciato. Tu sei un precursore. Ma questo anello è mio. Ma questo anello è mio. Non provo piacere di fare ciò che fanno. Tu non metti questo anello. Io lo mantengo tutto a parte del anello. E' spera di rim range. Dov'abbiamo. Il piove la volta del suo corso. Ci sono avvicini che si. Il rosso. Il si è avvicinato. Il piove la sua. Il piove la sua. Il piove la sua. Ti porto via da qui. No, non lo farai. Non lasciarla. Non lascerla mai. Voglio andarmene col morto. Master Chief, mi dispiace molto. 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 Vi dispiace, Spartan. Guarda. Anche nella morte, il tuo sargento ci conduce a cale. L'aurora nascente, certo. L'ha fregata. Abbiamo ancora una speranza. Trova l'ingresso sui dilupi, Chief. L'aurora nascente è dall'altra parte. L'aurora nascente è l'unico. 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 Non lasciare che quest'anello sia la nostra fine. Avanti Spartan, via, via, via! Grazie per la visione! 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 70%! 80% di carica! Grazie per la visione! 90% di carica! Grazie per la visione! Un attimo! Chief! Grazie per la visione! Se non dovessimo farci per la visione! La tempesta per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! La nostra battaglia! La nostra battaglia! La nostra battaglia era altrove! Grazie per la visione! Mentre iniziamo a ricostruire! Questo luogo resterà spoglio! Un memoriale per la visione! Un memoriale per i caduti! Un memoriale per i caduti! Ricordo! Ricordo l'inizio di questa guerra! Ciò che la tua gente ha fatto alla mia! Non posso perdonarti! Ma... Ti sono grato... Per essergli rimasto accanto! Non posso... Non posso credere che sia morto! Come se fosse facile! Le cose sono diverse! Senza le oscure menzogne dei profeti! Mi piacerebbe vedere il nostro mondo! Sapere che è salvo! Non temere! Lo è, grazie a noi! Mi fido di te, Arbiter! Provaci a casa! Ero! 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 Chief, mi senti? Anch'io pensavo di averti perso. Che è successo? Non ne sono certa. Quando Halo si è attivato è andato in mille pezzi. Ha coinvolto l'arca. Il portale non ha resistito. Siamo passati proprio mentre collassava. Beh, una parte è passata. Ce l'hai fatta. Verità e i Covenant. I Flute. È finita. Lancerò un radiofaro. Ma ci vorrà un po' prima che qualcuno ci trovi. Anni forse. Mi mancherai. Svegliami quando hai bisogno di me. Svegliami quando hai bisogno di me. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.